ascolta di ponti le gocciole dense che piovono sull'attughe d'aroma intense sui peperoni carnosi sui pomodori fulvi e polposi sulle carote solari sui sedeli folti sulle cipolle aulenti odi l'aceto cade sull'insalata riccia cade sulla verdura goccia a goccia e il suo aroma che dura dona il gusto amico di ponti aroma antico aceto e sottaceti ponti poesia da cent'anni